Oggi l'esordio della Rete Tecnica per la Salute con il suo primo convegno. Sì, il primo meeting della Rete Civica della Salute di Agrigento, un grande successo, abbiamo avuto tanti partecipanti e i coordinatori di varie province che sono venuti pure a incontrarci. Gli obiettivi che vi prefissate? Quella di far conoscere la Rete Civica della Salute a 360 gradi sulle problematiche della salute delle persone, dell'ambiente e del territorio. Effettivamente come interverrete? Con azioni concrete. La Chiesa è in campo su questa iniziativa? La Chiesa si mette in rete con le altre associazioni per poter mettere al centro il dono della salute che va custodita e deve essere al centro di ogni cultura, al centro dell'ambiente per poter migliorare le nostre situazioni. La salute è fondamentale per tutti gli uomini e quindi si deve rispettare il tutto per poter avere una buona salute dell'anima e del corpo. Croce Rossa oggi al suo esordio nella Rete Civica per la Salute. Sì, non potevamo non mancare oggi per la Rete Civica della Salute e dare il nostro contributo e il supporto, perché la salute è una cosa essenziale per tutti i cittadini e quindi abbiamo accolto l'invito del dottore Lobrutto e siamo qua. Sono molto contenta di aver partecipato al meeting, infatti l'architetto ci ha un po' illustrato venendo in comune, però ora ho compreso bene quali sono l'attività che svolge la Rete Civica e noi stiamo patrocinando stiamo aiutando e ci collaboriamo con l'architetto e con la Rete Civica. Quindi diciamo fattivamente poi metterete in pratica le nozioni che sono uscite fuori, le linee guida di questa iniziativa? Sì, anche perché tutti dobbiamo imparare per il bene della salute, ma non soltanto, cioè di tutti noi soprattutto, e quindi siamo molto onorati di questa nostra collaborazione con l'architetto. Oggi fa il suo esordio qui ad Agrigento, ecco, con quali obiettivi e quali le finalità che voi vi prefissate anche a livello regionale? La rete è l'insieme di cittadini protagonisti che hanno consapevolezza che possono incidere aiutando le istituzioni per il miglioramento necessario della salute come bene comune e quindi dello sviluppo sociale e economico delle comunità. La tappa di Agrigento è stata importante perché qua ho potuto incontrare tante energie umane ricche che possono operare per realizzare anche in questa provincia così ricca di vestigie storiche e culturali un significativo impronta per quanto riguarda lo sviluppo della rete, collaborando con l'azienda sanitaria provinciale, con le scuole, con i comuni, perché proprio questo è il senso della missione del riferimento civico, sussidiare le istituzioni per l'interesse generale e il bene comune. Ecco, qual è lo stato di salute in generale che attualmente in cui ci troviamo? Siamo in un frangente di grande transizione, lo siamo a livello mondiale, lo siamo in Europa, lo siamo nella nostra nazione, nel Mezzogiorno che dovrebbe cercare attraverso questi strumenti straordinari quali il PNRR di affrancarsi da alcune condizioni di sottosviluppo, di arretratezza, ma questo è possibile se si sussidiano le istituzioni che da sole non ce la fanno. Quindi i cittadini devono prendere consapevolezza della possibilità che hanno di offrire generosamente le loro competenze, le esperienze, il sapere, perché nell'insieme della collettività c'è soltanto la possibilità dello sviluppo.